Sanità in Friuli Venezia Giulia. Sul tema della trasformazione dell'apparato sanitario regionale, in particolare sui nuovi ruoli ricoperti dai medici di base, si è svolto in Villa Manina, Codroipo, un incontro alla presenza di tutti gli attori operatori della AAS3, rivolto alle direzioni delle aziende sanitarie, operatori dei distretti, direzioni mediche e ospedaliere, sindaci e amministratori locali, medici di medicina generale, compresa anche l'azienda di servizi alla persona Daniele Moro di Codroipo, dalla quale hanno partecipato sia il direttore generale Valentina Battiston, sia la responsabile dei servizi sociali e assistenziali Anna Catelani. A conclusione del convegno è intervenuta anche l'assessore regionale alla sanità Maria Sandra Telesca, alla quale ho chiesto, a prescindere dagli acronimi e dai numeri che cambiano, qual è lo scopo di questa rivoluzione, pensando ai disservizi che sta comportando per Codroipo e dintorni. Questa zona qui, il Codroipese, è stata in qualche modo oggetto di uno scorporo e di una successiva fusione, perché sono cambiati i confini delle aziende sanitarie. È evidente che in questa prima fase vanno riviste alcune organizzazioni. Però lo scopo comunque di tutto il nostro lavoro è non di togliere servizi sul territorio, ma anzi di rinforzarli. Si riorganizzano gli ospedali da un lato, ma per dare più servizi sul territorio. Quindi ci vuole un po' di pazienza, ma ormai ci siamo, e la riorganizzazione con tutti i servizi necessari vicini ai cittadini la stiamo facendo. Più in generale è proprio questo il lavoro complicato, difficile, di spostare il sistema che dà servizi ai cittadini di sanità e di salute il più possibile sul territorio. Questo incontro di oggi, che è un incontro di studio, serve proprio per vedere quale ruolo nuovo può assumere una figura che sul territorio è chiave, che è quella del medico di famiglia, che non solo perché insieme al distretto sanitario, a tutta l'organizzazione, agli infermieri che lavoreranno sul territorio, dovrà dare un'offerta ai cittadini migliore, più ampia di quella che oggi già c'è. Dal punto di vista dell'ospedale, i cittadini vanno sempre dove vogliono. Non è che i cittadini vanno in un ospedale perché è previsto, se io da Udine voglio andare all'ospedale di Trieste, vado all'ospedale di Trieste. E diverso è dire che l'azienda sanitaria di riferimento deve organizzare per i cittadini di quel territorio il sistema della sanità. Per esempio, le liste d'attesa, la zona di Codroipo fa parte dei cittadini dell'azienda sanitaria dell'Alto Friuli, insieme a San Daniele e a Tolmezzo, e quindi l'azienda deve garantire a questi cittadini che ci sia rispetto delle liste d'attesa nelle sue strutture, se non c'è nelle sue strutture anche fuori dalle strutture dell'azienda, perché la regione è piccola, per uno di Codroipo andare a Udine, andare a San Daniele non è che cambi molto, però il riferimento è prima San Daniele, ma poi ci sono Gemona, Tolmezzo, ma c'è anche Udine, quindi sono confini molto, molto fragili, nel senso che la regione noi la stiamo interpretando come un unico centro regionale di salute e di sanità, quindi le aziende devono dialogare di più fra loro. Per il Ponte News, Marco Mascioli.